Cerimonia d'arrivo? Questo è il progetto perfetto per te. Ciao a tutti e bentornati su Katie Made, io sono Katie ed oggi andremo a realizzare insieme la pochette Serena, ovvero questo progetto qui veramente facilissimo e velocissimo da realizzare e perfetto sia per principianti che per esperte. Per realizzarlo ho utilizzato la nuovissima fettuccia in raso di Hobby Perline che ho abbinato al filato Galaxy. Lavorazione a punto foglia, manici gioiello e all'interno ho messo la fodera a sacchetto, ma si può tranquillamente chiudere con bottone magnetico che ho applicato. Il progetto è veramente facilissimo e velocissimo da realizzare, si realizza veramente con uno schiocco di dita. Si tratta di una borsetta a secchiello che si può indossare a mano, ma volendo si può applicare anche una tracollina per poterla indossare a tracolla. Ho dovuto apportare modifiche alla mia idea originale perché non avevo abbastanza raso, avevo calcolato una sola rondella, quindi se volete realizzare la borsa interamente in raso vi consiglio di acquistare 2 rondelle. Però secondo me anche così ha il suo fascino. Ho applicato questo fiocchetto a centrale, ma se per voi è troppo eccessivo ovviamente potete anche non metterlo. Sono molto soddisfatta del risultato, fatemi sapere voi cosa ne pensate giù nei commenti e se volete realizzarla anche voi trovate il kit materiali completo sul sito hobbyperline.com. Vi consiglio comunque di provare la fettuccia in raso perché per delle borse da cerimonia o comunque eleganti si presta molto bene. Comunque non mi perdo in chiacchiere, se cercate lo schema scritto e la versione per mancini la trovate come sempre sul mio blog katieandmade.com. Ora vediamo cosa ci occorre nel dettaglio per realizzare questo progetto facilissimo e poi passiamo subito al tutorial di oggi. Per questo progetto utilizzerò la fettuccia in raso, io ho scelto la colorazione blu e questo è un rotolo da 45,7 metri, un gomitolo di filato Galaxy colorazione argento. Applicherò poi questa coppia di manici a catena con queste perle all'interno che vanno ad impreziosire un po' il tutto, 4 moschettoni tondi, un bottone magnetico da cucire, uncinetto numero 12 per lavorare il nastro di raso, uncinetto numero 4 per lavorare la parte superiore della borsa, marcapunti ago da lana e possiamo partire subito con il tutorial di oggi. La particolarità di questa fettuccia in raso è che è liscia sia sul lato che sull'altro, quindi per questo progetto partiremo dalla base che sarà rotonda, quindi andremo a lavorare con gli aumenti. Dovremo partire con il cerchio magico, quindi avvolgiamo il filo, in questo caso la fettuccia attorno le dita, ci prendiamo l'uncinetto, ci inseriamo al centro dell'anello, prendiamo il filo e lo portiamo all'esterno in questo modo e poi andiamo a chiudere con una catenella in questo modo. All'interno di questo cerchio magico andremo a lavorare 8 maglie basse, quindi questa qui funge da prima maglia bassa, all'interno dovremo lavorarne altre 7. Ok, una volta che avremo lavorato tutti i punti andiamo a tirare questo filo per chiudere l'anello, quindi lo tiriamo per bene in modo da chiuderlo e andiamo a chiudere con la chiusura invisibile, quindi tiriamo su questo filo, ci inseriamo in questo punto qui dall'interno verso l'esterno in questo modo, ci prendiamo l'asola e ce la portiamo all'interno e poi dobbiamo andarci ad inserire esattamente in questa asolina che abbiamo creato, ovvero che stiamo creando. Ci inseriamo anche all'interno dell'asola, tiriamo il filo per chiudere il punto, prendiamo il filo, ce lo portiamo all'esterno in questo modo, cerchiamo di tenere la lavorazione morbida altrimenti facciamo fatica poi a lavorare gli altri punti e facciamo una catenella in questo modo. Questa sostituisce la prima maglia bassa, all'interno di questo stesso punto vado a lavorare un'altra maglia bassa, quindi rientro,
prendo il filo, lo tiro fuori e faccio una maglia bassa. In questo modo andremo a lavorare un aumento in ogni punto, quindi mi inserisco nel punto successivo e lavoro 2 maglie basse, una e 2, punto successivo 2 maglie basse e continuiamo così fino a terminare il giro. Dovremo ottenere il doppio di punti. Bene, terminato questo giro otterremo 16 punti. A questo punto alziamo l'asola perché dobbiamo andare a chiudere sempre con chiusura invisibile. Se preferite potete chiudere anche con maglia bassissima se siete più comode. Quindi ci inseriamo sempre in questo punto qui, non in questo. Questa è la catenella che funge la prima maglia bassa e non la dobbiamo toccare. Dobbiamo inserirci nel punto orizzontale. Se siete alle prime armi vi consiglio sempre di mettere il marcapunti in questo primo punto, così da sapere che non dovete entrare in questo bensì nel successivo. Mi inserisco, prendiamo il filo, ce lo portiamo all'interno, poi ci inseriamo in quella che è l'asola che abbiamo portato all'interno, proprio alla base. All'interno dell'asola tiriamo il filo per chiudere il punto, prendiamo il filo, ce lo portiamo all'esterno e facciamo la catenella che funge sempre da prima maglia bassa. In questo giro dobbiamo andare ad alternare aumento e maglia bassa singola, quindi nel primo punto facciamo sempre l'aumento. Questa è la prima maglia bassa, ci inseriamo di nuovo nello stesso punto e lavoriamo un'altra maglia bassa. In questo modo avrò fatto il primo aumento. Nel punto successivo vado a lavorare una maglia bassa singola e poi nel successivo di nuovo l'aumento e vado ad alternare così per tutto il giro. Ultimo punto, vado a lavorare l'ultima maglia bassa singola in questo modo, poi devo chiudere il mio giro, quindi fare la chiusura invisibile. Mi inserisco sempre nel primo punto, dall'interno verso l'esterno, vado a prendermi l'asola, la porto all'interno, mi inserisco alla base di quest'asola, all'interno dell'asola, tiro per chiudere il punto e poi faccio la catenella che ovviamente funge da primo punto, quindi prima maglia bassa. In questo modo riparto sempre con l'aumento, quindi mi inserisco sempre nello stesso punto e lavoro un'altra maglia bassa. In questo modo, in questo giro andremo ad alternare aumento e 2 maglie basse singole. Quindi ora ho fatto l'aumento, vado nel successivo e lavoro una maglia bassa singola, vado nel successivo e lavoro una maglia bassa singola per un totale di 2 maglie basse singole. Ora vado nel successivo e lavoro l'aumento, quindi 2 maglie basse nello stesso punto e poi di nuovo 2 maglie basse singole, quindi una e una.
procediamo alternando aumento e 2 maglie basse per tutto il giro. Ok, ho terminato il mio giro. A questo punto io mi fermo qui con la base, anche perché non posso esagerare avendo preso comunque un manico molto piccolino, ma io l'ho pensata come borsa da cerimonia, quindi una cosa delicata e piccolina. Ovviamente se voi volete farla più grande potete farlo tranquillamente. Ovviamente in quel caso non so dirvi il quantitativo preciso di fettucce in raso, ma sicuramente a fine video e all'inizio del video vi avrò dato qualche indicazione. Quindi ho lavorato in totale 1 2 3 4 giri ed ho una base di circa 16 cm di diametro. Quindi a questo punto devo chiudere il mio giro e lo faccio a maglia bassissima. Vado ad inserirmi esattamente in questo punto qui, che sarebbe la catenella che funge da prima maglia bassa. Ci inseriamo proprio al centro di questa catenella in questo modo e facciamo una maglia bassissima. Voi direte, non lo fai mai di solito? In realtà con questa fettuccia un po' i punti si camuffano, quindi non si vedono assolutamente i difetti, quindi possiamo tranquillamente chiudere anche in questo modo. Per questo vi dicevo prima, se volete chiudere i giri con punto bassissimo potete farlo tranquillamente, perché tanto non si noterà granché. Quindi a questo punto procedo lavorando a maglia bassa per tutto il giro. Non farò il giro di maglia bassa in costa retro perché preferisco tenere una forma bombata, quindi non voglio creare lo stacco tra fondo e corpo borsa. Se a voi piace quello stacco potete tranquillamente fare il primo giro di maglia bassa in costa retro e poi procedere con il giro di maglia bassa o cambiare punto. Ora, prima di partire con la registrazione di questo giro, stavo facendo delle prove lavorando il punto foglia, che era in realtà il punto di lavorazione che avevo scelto per questa borsa. Mi piace molto come viene, anche se non viene molto definito come verrebbe con dei filati diversi, ma voglio utilizzare proprio il punto foglia, quindi mi rimangio quello che ho detto prima, ovvero che lavorerò il corpo borsa tutto a maglia bassa, ma lo lavorerò a punto foglia, che comunque sempre maglie basse sono. Quindi procedo con questo giro. Il procedimento è veramente molto semplice, si tratta di fare una diminuzione più una catenella. Abbiamo terminato facendo una maglia bassissima, mi sposto nel punto successivo, ovvero questo qui, mi inserisco, prendo il filo, lo tiro su, ma non vado a chiuderlo, mi inserisco nel punto successivo, prendo il filo, lo tiro su, ho le mie 3 asole sull'uncinetto, le vado a chiudere tutte e 3 insieme e faccio una catenella in questo modo. Di nuovo passo al punto successivo, prendo il filo, non chiudo, mi inserisco nel punto successivo, prendo il filo e non chiudo, ho 3 asole sull'uncinetto e le vado a chiudere tutte e 3 insieme. Faccio una catenella e ripeto di nuovo, punto successivo, mi inserisco, prendo il filo e non chiudo, punto successivo, prendo il filo e non chiudo, 3 asole sull'uncinetto, le andiamo a chiudere tutte e 3 insieme e facciamo una catenella. Procediamo in questo modo per tutto il giro. Questo è l'effetto che otterremo. Sono maglie basse, solo che poi andando avanti con i giri vi vengono tutte incolonnate. Quindi terminiamo il giro e ci rivediamo al termine. Ok, devo ultimare il mio giro, ho gli ultimi 2 punti da lavorare. Ultima catenella e a questo punto possiamo andare a chiudere con una maglia bassissima esattamente qui nel primo punto, in questo modo. Ora dobbiamo ripartire con il giro successivo, quindi faccio la catenella, mi inserisco nello stesso punto in cui ho chiuso in questo modo e prendo il filo, vado ad inserirmi in questo spazio qui dove c'è la catenella, prendo il filo e chiudo tutte e 3 le asole. Quindi il procedimento è quello di prima, faccio la catenella,
solo che dobbiamo entrare prima di questa spighetta che ora non è molto evidente, quindi qui, e poi dove c'è la catenella. Quindi ora ci inseriamo esattamente in questo punto qui, quindi nel punto successivo prendiamo il filo e poi dove c'è la catenella, quindi esattamente qui. Prendiamo il filo, abbiamo sempre le 3 asole sull'uncinetto e le andiamo a chiudere tutte e 3 insieme. Facciamo la catenella e procediamo così per tutto il giro. Vedete che il procedimento è sempre lo stesso, veramente molto semplice. Poi una volta che avremo terminato il giro chiudiamo sempre a maglia bassissima nel primo punto e ripartiamo esattamente come abbiamo fatto in questo giro. Questo procedimento lo ripeteremo per il totale di giri che vi lascio indicato qui in alto insieme alla misura in centimetri. Questo totale di giri comprende solo la parte appunto foglia, quindi non i giri della base. La misura in centimetri corrisponde comunque sempre a questo totale di righe e sono esattamente all'altezza della borsa, quindi procediamo in questo modo fino a raggiungere le misure indicate o quelle che desiderate, perché potete cambiare tranquillamente l'altezza, e poi ci rivediamo per vedere come procedere. Bene, ho lavorato 5 giri a punto foglia per un totale di 10 cm per quanto riguarda quindi questa sezione di punto foglia. Se andiamo oltre, quindi sulla base, siamo a 16 cm. Ho fatto una piccola variazione sull'idea iniziale perché questo è quello che mi resta della rondella di raso e non mi basta per fare un ulteriore giro, quindi devo andare ad aggiungere un filato in più, quindi utilizzerò il Galaxy che si abbina meglio, tra l'altro è super luccicoso e sta bene anche con i manici che ho scelto, quindi andrò a fare una piccola variazione proprio sull'idea che avevo inizialmente. Questo me lo tengo magari per fare un fiocchetto finale. Ho chiuso con maglia bassissima, ma ora vado a togliere la maglia bassissima e andrò a chiudere con asola di chiusura, quindi mi taglio il filo, lo tiriamo fuori e con l'ago da lana ci andiamo ad inserire esattamente nel primo punto qui e poi rientriamo nell'ultimo punto lavorato. In questo modo creeremo la catenella che facciamo dopo il punto foglia. In questo modo vado a bloccare questo filo attraverso le maglie e questo sarà il risultato della prima parte, quindi andremo a creare una sorta di base a vaschetta rigida, perché comunque con il nastro di raso resta molto rigido il lavoro. Ovviamente se voi volete realizzare l'intera borsa con il raso vi consiglio di prendere almeno 2 rondelle di raso. A questo punto quindi vado a prendere il filato Galaxy, prenderò l'uncinetto numero 4, facciamo un cappietto al nostro filo e ce lo teniamo sull'uncinetto. Ci andiamo ad agganciare esattamente nelle asoline che abbiamo sul retro delle maglie basse, quindi esattamente queste qui che si trovano proprio dietro il punto, vedete? Tutte queste asole orizzontali noi ci inseriamo in questi punti, quindi mi inserisco nel primo punto con l'uncinetto, prendo il filo e faccio una maglia bassa, entro nella solina esterna di questa maglia bassa e lavoro un'altra maglia bassa. In questo modo avrò sostituito la prima maglia alta e alzato il lavoro. All'interno di questo stesso punto andiamo a lavorare un'altra maglia alta, quindi avremo 2 punti nello stesso punto, poi ci spostiamo nell'asola successiva, quindi dobbiamo entrare in tutte queste asole orizzontali che vediamo, ci spostiamo nel punto successivo e lavoriamo 2 maglie alte, una e 2, ci spostiamo nel punto successivo e lavoriamo 2 maglie alte. In questo modo andremo a creare una base di punti per lavorare i giri successivi con questo filato.
Terminato il giro lo chiudiamo con una maglia bassissima nel primo punto. Una volta che ci saremo creati una base comoda da lavorare, procediamo con la lavorazione o a maglia alta o a mezza maglia alta o a maglia bassa. Io lo farò a maglia bassa, quindi faccio una catenella e procedo lavorando una maglia bassa in ogni punto successivo sottostante. La catenella che ho fatto mi funge da prima maglia bassa, quindi procedo lavorando una maglia bassa in ogni punto sottostante fino al termine del giro. Al termine del giro chiuderò semplicemente il giro con maglia bassissima e continuerò a lavorare in giri a maglia bassa fino a raggiungere comunque l'altezza che voglio dare alla mia borsa. Qui in alto vi lascerò indicato il numero di giri totali per quanto riguarda la sezione a maglia bassa insieme alla misura in centimetri che corrisponderà esattamente alla sezione di maglia bassa, quindi non è l'intera altezza. Ovviamente terminato il giro vi faccio vedere come chiudo in maniera invisibile, anche se l'abbiamo visto in precedenti video. Terminato il giro alziamo la solina e andiamo a chiudere con chiusura invisibile. Se per voi risulta più comodo chiudere con maglia bassissima potete farlo tranquillamente, io vi propongo sempre la chiusura invisibile per evitare che si veda la linea orizzontale di chiusura. Quindi ci inseriamo nel punto successivo alla catenella iniziale. Se siete alle prime armi vi consiglio di marcarla con un marcapunti. Ci inseriamo in questo punto qui, prendiamo l'asola, ce la portiamo all'interno, ci andiamo ad inserire alla base dell'asola che abbiamo portato all'interno, vedete? All'interno dell'asola tiriamo il filo per chiudere il punto e facciamo la catenella che fungerà sempre da prima maglia bassa del giro e poi procediamo lavorando una maglia bassa in ogni punto sottostante fino al raggiungimento dei giri indicati. Ho lavorato la mia fascetta a maglia bassa, ho lavorato 5 giri totali per 3 cm e mezzo. A questo punto vado a fare un ultimo giro di rifinitura del bordo per renderlo un pochino carino, quindi vado a chiudere con maglia bassissima nel primo punto, inserisco proprio all'interno della catenella e faccio una maglia bassissima, catenella, faccio una maglia bassissima nel punto successivo prendendo solo la metà catenella retro, catenella, maglia bassissima prendendo solo la metà catenella retro nel punto successivo e continuo così alternando catenella e maglia bassissima per tutto il giro. Terminato il giro taglierò il filo e andrò a chiudere con asola di chiusura molto semplicemente, quindi mi inserisco nel primo punto che vedo, risultato provvisorio della nostra borsa. Io ora andrò ad applicare un bottone magnetico al centro, volendo potete anche fare una chiusura a sacchetto, quindi far passare il nastro e chiudere a sacchetto, però dovrete lasciare comunque degli spazietti liberi per far passare il nastro. Quindi vado a cucire la mia chiusura molto semplicemente, la centriamo e poi andrà chiusa normalmente. Se volete foderare la vostra borsa vi consiglio di farlo prima e poi applicare gli accessori, lasciando comunque il bordino libero per poter applicare i manici. Ok, una volta cucito il bottone magnetico a questo punto non resta che applicare i manici. Lo faremo tramite dei moschettoni, anche se i manici di per sé hanno già dei moschettoni, preferisco mettere anche quelli tondi che fungeranno da aggancio. Quindi iniziamo mettendo i moschettoni tondi, li facciamo passare attraverso la lavorazione almeno negli ultimi 2 giri di maglia bassa, così reggono bene. In questo modo, e poi con l'utilizzo dei moschettoni che abbiamo sul manico li andiamo a mettere nei moschettoni che abbiamo fissato sul corpo borsa.
Questo sarà il risultato. Ora, siccome ho questo raso avanzato, vorrei creare un fiocchetto sul davanti per arricchirla un po', ed eccola qui pronta. Ho fatto un fiocchetto veloce giusto per farvi vedere un po' la resa, e all'interno ho messo anche la mia fodera a sacchetto. Ora non fate caso al beige, però per farvi capire che volendo potete evitare il bottone magnetico e mettere una fodera del genere all'interno. Nella qui in alto trovate consigliata sia questo tipo di fodera che la fodera classica per borse, proprio il tutorial dedicato con il metodo che utilizzo io. Nonostante abbia dovuto apportare delle modifiche all'idea che avevo all'inizio, sono molto soddisfatta del risultato, mi piace tantissimo anche in questa versione. Fatemi sapere voi cosa ne pensate giù nei commenti. Il progetto resta comunque personalizzabile sia nelle dimensioni che nei filati. Se volete realizzarla come la mia, trovate il kit materiali completo sul sito hobbyperline.com, che vi lascio sia qui sul video che nel box informazioni, mentre sul mio blog katyandmade.com trovate lo schema scritto e la versione per mancini. In alternativa a questi manici potete mettere anche magari un manico gioiello di quelli a D oppure a cerchio. Potete evitare tranquillamente il fiocco se vi sembra troppo eccessivo. Comunque potete personalizzarla secondo i vostri gusti. Continuate a seguirmi sui miei social per non perdervi anteprime e novità. Iscrivetevi al canale per non perdervi tutti i futuri tutorial in arrivo. A questo punto vi ringrazio per avermi seguito anche in questo progetto. Vi mando un bacio, un abbraccio e vi do appuntamento come sempre al prossimo tutorial. Ciao!